Buongiorno cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia. Vediamo cosa ci riservano le costellazioni in questo giorno di martedì 17 marzo 2020 e cosa possiamo appunto aspettarci dalle costellazioni in questo giorno. Prima però, come di consueto, vi invito, se ancora non l'avete fatto, ad iscrivervi al mio canale YouTube. Se ancora non l'avete fatto, vi invito ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano. Grazie. Questo giorno prevede il dominatore assoluto Ariete. Cosa significa questo? Significa che sia il dominio mensile che la stella capo corrispondono alla stessa costellazione, in questo caso Ariete. Dunque l'influsso è decisamente netto e importante, e a questo influsso si aggiunge anche il valore appunto della costellazione Ariete, ancora presente indirettamente nel dominatore Marte, che porta poi anche con sé i valori di Scorpione. Dunque abbiamo un Ariete estremamente forte in questo giorno, così forte che ovviamente ci induce a restare calmi, tranquilli e a non dare di matto, perché purtroppo questi eccessi di questa costellazione potrebbero appunto tirare fuori una certa imprevedibilità nelle nostre reazioni, un po' di impulsività, ma anche quella voglia di reagire, di fare un po' di testa propria, e questo comunque potrebbe portarci qualche piccolo problemino, anche perché abbiamo in opposizione la costellazione Leone, che in genere è il potere costituito, comunque le persone di potere o le persone chiave di un certo ceto sociale, dunque anche persone appunto di ruoli chiave, non soltanto di un certo ceto sociale, ma potrebbero essere anche figure di potere, figure legate a una divisa. Dunque è bene oggi restare tranquilli. È sicuramente una giornata che somiglia per certi versi alla giornata del 14, abbiamo degli influssi molto simili, anche se all'epoca del 14 ovviamente il dominatore era diverso, dunque oggi sarà un po' più esacerbata questa modalità impulsiva o predominante, insomma, di chi fa un po' la prima donna anche in un certo senso. Abbiamo comunque una serie di costellazioni che invitano anche alla prudenza dal punto di vista degli investimenti e delle spese. Non è il caso di lanciarsi senza ragionare e ponderare bene, perché potrebbe questa impulsività indurci ad errori di valutazione che possono essere anche importanti e motivo di problematiche non da poco. Dunque prendiamoci del tempo per valutare bene gli acquisti, per ponderare le spese, per ponderare le nostre azioni senza essere precipitosi, ma cercando di attendere il momento più propizio per muoverci e per agire. La fretta non ci porta da nessuna parte, potrebbe anzi innescare problematiche che poi nel lungo periodo possono darci delle preoccupazioni, dei pensieri. La giornata comunque avrà una sorta di rallentamento verso la metà, verso il primo pomeriggio, e poi conoscerà invece una fortuna crescente nella serata. Dunque è difficile dare una serie di previsioni quando la maggior parte di noi è chiusa in casa, dunque molte di queste spinte le sentiremo più che altro a livello emotivo, magari avremo una grande voglia di uscire, di rompere un po' la monotonia di questa circostanza in cui siamo chiusi in casa, però dobbiamo fare attenzione di non mettere a rischio più del necessario. Ad ogni modo è una giornata che per chi lavora può dare delle buone risposte. Attenzione, non facciamo passi falsi negli investimenti, ripeto, non è la mattina il momento ideale, prendiamoci del tempo, non seguiamo l'impulsività,
cerchiamo di valutare bene ogni aspetto perché la cosa si riprenderà soprattutto dal punto di vista, diciamo così, commerciale. Mi rendo conto che molti esercizi commerciali sono fermi, molte industrie sono ferme e alcune situazioni veramente non sembrano poter trovare una risonanza in queste costellazioni, però per ora è una fase così, dobbiamo stare tranquilli, aspettare che le cose vadano meglio, collaborare tutti quanti insieme, farci manforte, farci coraggio tutti quanti. E vi dirò un'altra cosa, ho individuato e insieme al Marietto lo studieremo e lo metteremo a punto e nell'arco di questa giornata lo divulgheremo gratuitamente a quante più persone possibili, lo farete anche girare, un circuito proprio per contrastare il coronavirus. Non vi anticipo nulla perché faremo sicuramente una pillola per questo, però mi raccomando restate collegati e attivatelo per voi stessi e per tutte le persone a voi care. Bene, detto questo, io vi rinnovo al solito l'invito ad iscrivervi al mio canale YouTube e ad iscrivervi al canale YouTube del Marietto Veneziano. Un grande abbraccio a tutti e buon proseguimento di giornata. A presto!